Due o tre volte ti amai, senza conoscere il tuo volto o il tuo nome. In una voce, in una fiamma informe, così talora ci percuote un angelo per essere adorato. Persino quando giunsi dov'eri, uno splendente, un adorabile nulla io vidi. Ma poiché la mia anima, che ha per figlio l'amore, prende membra di carne e non può nulla, l'amore non deve esser più sottile della madre, ma anch'egli prender corpo. E allora, quel che eri e chi eri, io chiedo all'amore di chiedere. Ed ora gli consento di assumere il tuo corpo e far dimora nel tuo labbro, nell'occhio e nella fronte.